Il significato dei colori, il viola, simbolismo, miti, chakra, abbinamenti cromatici ed astrologia. Tono cromatico della metamorfosi, della trasformazione, del mistero, dell'occulto e della gestazione prima di rinascere da forti delusioni avute, ben si adatta alle fasi di cambiamento dell'essere umano nell'arco della sua esistenza, nascendo dalla mescolanza di rosso e blu, ovvero dall'unione degli opposti. Fin dall'antichità è il tono usato per affascinare misticamente, avendo la capacità di suggestionare ed attirare chi lo guarda, tanto da essere sempre presenti vestiti ad obbi violacei nelle descrizioni dei riti occulti di alcuni gruppi e società segrete che si svolgevano in passato. Il tono viene associato anche alla malizia non dialogata, cioè meramente mostrata sul piano visivo, alla capacità di mantenere segreti, al non rivelare mai tutto di sé, all'intriggo ed alla copertura dei disonesti, ladri e traditori compresi, per il mero piacere di andare contro le regole della società civile. Il rifiuto del viola, quindi, mostra poca indipendenza, estrema prolissità, tendenza ad accomunarsi al prossimo per necessità e non per mero piacere passeggero e lieve capacità di sedurre in maniera composta. Il chakra, ovvero quello che in alcune filosofie orientali rappresenta uno dei centri energetici del corpo umano, volto alla funzione organica, psichica ed emotiva dell'individuo associato al viola, è il settimo, ovvero quello della corona, denominato Saasrara, che rappresenta la parte spirituale più solitaria ed estrema dell'essere umano, la quale, misticamente, si potrebbe connettere alle mitologiche divinità. Nella moda e nel design, preso come tonalità di base, il viola bensisposa di seguenti colori, il marrone, il crema, il nero, il grigio, il bianco, il verde ed il jeans. In astrologia, infine, il tono si lega al segno zodiacale dello scorpione, per il suo saper nascondere i segreti, l'essere estremamente misterioso e la capacità di sedurre senza parlare neanche muoversi, ma solo con lo sguardo, rimanendo estremamente composto.